Musica Musica E il numero 18 esce Musica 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 Caccia di pulizia del Mammarella Mammarella dal dice C'è il meno Con i fessi giocatori Vare le casiere Veramente devastante Sì, sì Ma loro hanno fatto un dollo Un tiro un dollo Ma che radrocino? Ma se siamo struppi Con chi cazzo che la pilliamo? Un radrocino bucato Ma pilliamo la nostra 2-2 potenza Caccia di pulizia del 0-0 Quentin batte 5-0 Aiazzo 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 All'adro Aiazzo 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 Super dipendosto Super dipendente Aiazzo Aiazzo Alattrò! Non gelisti l'ordine di Sardeggirà! E tira il passotto! Passotto le parco! Il passotto! E il passotto! E il passotto! Magli! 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 l'abbiamo Allora, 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 allora... Grazie a tutti. Grazie a tutti.